Grazie al pronto intervento dei Vigili del Fuoco non ha avuto conseguenze peggiori l'incendio che si è sviluppato all'ingresso del Monumento dei Caduti in Piazza d'Italia a Lecce. Poco prima delle 17, allertati dalla centrale operativa, sul posto sono arrivati caschi rossi e una pattuglia della polizia locale. A prendere fuoco sotto il porticato sono state delle coperte e dei cartoni usati da alcune persone senza fissa dimora. Probabilmente sono stati gli stessi clochard ad innescare l'incendio. I Vigili del Fuoco sono riusciti ad allontanare una coperta che era a ridosso dell'ingresso, evitando che le fiamme si propagassero ulteriormente. Oltre a quel focolaio hanno riscontrato un secondo principio di incendio vicino alla porta di legno all'interno dei locali, che era stato appiccato attraverso un finestrino divelto. I caschi rossi hanno così spento completamente i roghi e messo in sicurezza la zona. Poi è stato chiesto anche l'intervento della Monteco, che ha bonificato l'area e rimosso le masserizie rimaste.